Prosegue la favola calabrese con la musica che non solo forma ma salva, come da sempre sostiene il maestro Muti. Una favola calabrese con un percorso intrapreso nel 2006, quando il celebre direttore d'orchestra ascoltò per la prima volta al Teatro Cilea i talentuosi strumentisti dell'orchestra di Deleanova. Da loro in avanti, in così poco tempo, sono diventate una cinquantina le formazioni bandistiche sul territorio reggino, che portano avanti non solo la tradizione con i più variegati repertori musicali. Come ampiamente ha dimostrato ieri sera la performance dell'orchestra della provincia regina, e rappresentando tutti i talentuosi giovani delle bande musicali regine, da Laureana di Borrello a Melicucco a Bianco a Cinque Frondi a Deleanova a Reggio Calabria. Talentuosi ragazzi musicisti che in questi anni hanno portato la Calabria agli onori della cronaca, imponendosi in concorso internazionale e in manifestazioni di prestigio, come è accaduto nel 2008 con i talentuosi ragazzi protagonisti al Ravenna Festival, mai successo prima, e sempre sotto la direzione del più famoso direttore d'orchestra al mondo, che a luglio 2012 ha dato continuità alla favola calabrese, dirigendo in un indimenticabile evento l'esercito dei mille, che ha emozionato il mondo. E ieri il gran finale che non ti aspetti, quando il maestro prende in mano la bacchetta per dirigere, regalando anche l'ennesima gioia di sentirsi meridionali e italiani, veicolando la cultura musicale come riscatto per la regione, troppo spesso apostrofate in maniera negativa. Per il momento una piccolissima parte delle emozioni vissute non solamente dai talentuosi ragazzi è che vi proporremo in un ampio speciale. Non so neanche di scriverle, sinceramente. Suonare con un grande della musica classica come Riccardo Muti, non si spiega. Trovarsi davanti a un maestro a livello così è un'emozione veramente incredibile. L'emozione è grande perché è una gioia personale, cioè un orgoglio personale. Vediamo i tuoi occhi che brillano, come ricorderai questa giornata? La porterò sempre con me.